Raga, spero che il video vi piaccia, scusate se è uscito con un'oretta di ritardo, però come vedete dura 25 minuti, quindi ci ho messo un pochino per editarlo, ci ho messo praticamente tutto il pomeriggio, se mi sono ascoltato qualche bestemmia, viva Gesù Ok, sto a registrare, fra Dio che... Dio... Dio porco! È un testicolo, zio, guardalo com'è rugoso No, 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 la Little Custom, no, la T20, ottimo Adesso dico solo bestemmie Che cazzo vedo lì in cielo? Ma l'intro... Ma me fai qua l'intro? Bene ragazzi, il petto di qui, questo è un nuovo episodio di Spoccos Signori, oggi siamo veramente tantissime persone, molte delle quali comunque non raccomandabili, tra cui Blur, Marza, Deluxe, Zano e Ron, no, scusate qualcuno, sicuramente... Quindi siamo tutti non raccomandabili, non molte Zanato, ma no, da... No, perché devi... perché devi reiggiare così? Che bel colore che ha la tua macchina, Blur Hai visto? Non è più quel rosso tramonto schifo Azzurro come quei froci dei laziali, cazzo Merde! Con il sandalo di... Eh, ma perché sculetta, trazione posteri... Ma dopo! Ma questa qua è la gara che abbiamo fatto sei volte? No, è bellissimo, non l'abbiamo mai fatto No, è un'altra, ma... No, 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 ti assicuro Oh, ma Deluxe, che cazzo fa? Ti assicuro che questa qua l'abbiamo fatta sei volte con le Rocket Voltic, lo capirete dopo Non è vero, ma... E allora se era con le Rocket Voltic, sarà diversa Ah, no, l'abbiamo già fatta almeno quattro volte Eh, vabbè, io l'ho fatta, non per cazzo No, non è vero, non è vero Ma perché dovete discutere sul... Ragazzi, è completamente diversa da quella che intendete voi Ma sti cazzi Perché era perché era una discussione inutile? Ah, no, ma non vedo Ragazzi, non vedo Eh, neanche io Sì, è arrivato Sì, è arrivato Fate che spingi il tasto a destra, ragazzi Ma non ce l'ho fatta, regà, ma... Ma no No, non mi supera qua No, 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 no No, Dread No, Marza, lo so che tu mi toccherai No, Dreddo, no, alla fine No, Dreddo No, Marzo No, Marzo Non vinculate, regà, che sto arrivando anch'io, eh Guardate lo spintere, lo spintere come diventa sempre più Marzo, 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 Marzo Oh, Dreddo C'è attaccato, già Oh, che strapanata che stiamo a fare Ah, regà Ciao, Giamma, siamo volati Trapano Ciao, Marzo Girete, ah, regà Girete Oddio, non esplosa, non esplosa, non esplosa Regà, ma sto ruotando come un... No Non esplosa, Borrico per fare Oddio, Borrico Regà, il quinto C'è un piatto un quarto tolto da dritto Non c'è sto a capincazzo Ma che è sta visuale ambigua Non si può cambiare Oh, ci sono dei warride molto strani Sì, premi il tasto destro Grazie, Marzo No, Fra, Fra, lascia qua, Fra No, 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 Zan Eh no, no, Zan, eh Zan Marzo, Marzo No, no Regà, sono veramente concentrated Ti prego No, no, Zan, no, no L'ho presa Guarda, ce l'hai, ce l'hai sotto L'ho presa Puliti, puliti Mamma mia, camofatto Il warride basso alto E poi puoi rimanere sempre nella stessa cosa Esatto Sì, in realtà non cambia niente No, Zan, di nuovo No, Marzo Che palle, regà Oh, merda Figurati Oh, dobbolo Oh, dobbolo Oh, porco il cringe Ragazzi Porco il cringe Porco il cringe Ma perché sono cascato male? Spiegatemi, spiegatemi perché sono cascato male Quel bastardo Non vedo più nessuno Regà, ma Ok, è tutto E il problema di fondo è che qua si capisce chi è primo, chi è secondo, chi è mi madre, chi è tu padre Ma perché cadono di traverso? Ma che cos'è sta porcata? È un'ora, Marzo Danna Ma non mi uscirà mai più come questo Marzo, com'è che si faceva a cambiare il visuale? Tasto destro, porco Cos'è tasto destro? Freccia di destra, freccia di destra La freccezza Ma faccio essere qui? Sì Ma me non cambia nulla con la freccia di destra Ti sei sicuro che mentre sei al volo cambi Bello sto vestaggio Bra, ma te stai a tirare dritto Io sono veramente fortissimo Ah, ma ce n'ho tre davanti a me Ma ce n'è già uno di fortissimo qui in mezzo, che è Blur Yeah, diglielo, glielo puoi dire, diglielo Yeah, oh, ficia Mi sono addobbatissimo, no, ho perso tipo vent'anni da dread Buono, buono, arriva, arriva, arriva I pali, raga, i pali Non ho preso il potere Non ho preso il potere Eh, la velocità, vabbè Ah, è il potere Da ultimate Sto corriendo da solo io Sì, oppure Ah, funziona, Marzo, grande Eh, please Marzo, com'è prima stiamo, eh? Eh, te credo che sei davanti Marzo, è la stessa cosa di prima Non ci arrivo, non ci arrivo, non ci arrivo Che vergogna, che vergogna Ma perché ti allontani, esci dalla stanza ogni volta? Fra, il game del microfono Fra, dimmi che ti sei allontanato Non ci sei arrivato? No, è finito Io ho paura che questo non funzioni per niente No, quella devi governare tu, Fra Non ti affidare a lui Infatti adesso la governo Non ci sono arrivato Sì, governa Cleaning throat Eh, te pare? Oh, una gara prima Sei superata Sbaglio un'atterraggio Chi è che non ce l'ha fatta lì, Giammo? Sei tu? Eh, finita, ragazzi Ah, mo' sì che si riesce a fare le cose fatte bene Va che c'è Zano che è in K.O. tecnico Ma non si gira, non Ho sbagliato E anche io ci ho impiegato un quarto d'ora prima Da quando non avevo la visuale Ho sbagliato strada Holy shit Come ho sbagliato strada? Mi hai detto veramente una notizia Come hai fatto che ho sbagliato strada? Che è obbligata la strada Ragazzi, ero al volo Ho sbagliato la strada Ma quanti siamo? Ma qui, 5 o 6? 6? Siamo in 6 Ma no, perché so quinto? Eh, perché io sono ultimo che Vabbè, c'ho 20 secondi da voi We got a Black Hawk Down We got a Black Hawk Down Ho un minuto da dread tra posto E c'è ancora davanti in Marzona 6 secondi, dov'è andare? Oh, qualcuno, mo' comunque sbaglia Proprio una cosa sgravata, sappiatela Ma quasi vicino Ma l'ha vinta sto fio della mignotta Ma che boh, ho fatto una gara tutta primo Dove pure perdere Prendo il podio e... Ho fatto una performance veramente ambigua Oh, che atterraggio Mamma mia Tiro, vai, ragazzi Ma perché io, cioè, ho erroneamente sbagliato la strada No, feci un'altra stronzata, è incredibile No, non mi dica che non ce la faccio, no, ragazzi, è vergognoso No Sarebbe un atteggiamento vergognoso No, non me lo merito Ah, ma tanto sempre i treni devono arrivare Che sono 5 o 6 Ah, pure ce l'ho fatto qua No, non me lo merito No, non ci arrivo No, non ce la faccio Non me lo merito Non ci arrivo No, è finito C'arrivo, fra E' lì, eh? E' lì, già, ma è lì, eh? Sì Quadra 1, a senso di infinità No, no, fai No Sì C'è arrivato? Sì Sì Perché ti ha prolungato il tempo Ma sono soltanto 11 chilometri Stesse nuove, gli diamo il guardia No, prendi la mesa Allora, se siamo persone indecise, prendiamo il mesa Ma che prendo l'insulgento? Indecise, però, eh Ma c'era pure scritto Ma che stiamo rincoglioniti Ma che stava scritto? Ah, è vero, Ron Eh, io non l'ho preso nessuna di quelle macchine No, ma non c'è scritto che funziona solo con quelle Che lui l'ha provata Ma è scontato Ron è scontato che ha preso la macchina Quella più tipo che sembra una Ferrari Vero, guardami Eh, te l'ho detto, ma Eh, è incredibile Ma ragazzi, ma io c'ho il pick-up Esteticamente meritava, che ne so Di Walker Texas Ranger Magari Valentissima No, raga, ma sono 11 chilometri così No, è incredibile Ma dovevo andare? Ma, raga Holy shit, non lo so Che so che ho Ma una trazione in salita Era meglio Sand King Veramente Ma pure io Ma chi è il blu? Io No, no, no No, no, no Aiuto No Ho preso già dal volo Non finisco più diretto là Eh, eh Sì, raga No, raga Questa è veramente complicata Ma sono in caduta libera Vado all'indietro Non si può sbagliare qua, raga No Ma che è tipo Pubge Quando si chiude il cerchio questa gara che prendi le colline no ti prego ragazzo è tipo una mera io non arriverò mai non c'ho la macchina che va in trazione in salita adredo io ti eseguo anche se mi sa che non sai due cazzo stanna no frate è niente però scialla fida di te lui perché hai tirato dritto guarda che sono arrivato lo stesso eh non lo so mi piace andare dritto ma sembrano quelle cose che facevano su italia 1 con le macchinine no adredo me l'hai driftata magari la manovra sul sasso ma qua bisogna lanciarli no non mi dico che casca in acqua oddio si tocco oddio che ho fatto no tu sei scemo c'è da fare un pezzo in equilibrio ma sei passato sull'acqua si ho driftato proprio no deluxe deluxe non rompere il cazzo ma fuoghi scimmia dai dai ho fatto una vicenda dalla montagna no no Gianmarco ma non ti ho toccato ma non mi hai toccato si mi hai toccato oh ragazzo ho scelto dalla montagna che sembrava un moseco le tavole della legge in mano che cazzo ne sai di queste cose tu non è merito però non è il giusto approccio la rampa l'ho preso un po' larga ma quello sai di che è moseco col cazzo mano la eh zio non hai mai visto mose il film oh blur ma no da piccolo mi obbligavano ma che infanzia hai avuto a scoparti mose ma mose che è andata nelle tavole della legge sul montessina di cazzo ma che cazzo è ma rega veramente il signore non è più nei vostri cuori ma non c'è mai stato il pezzo non ci volesse che è mose per capirlo dai lo hai rotto il cazzo proprio mi puoi cadere in testa non troppo stiamo con delle macchine giganti la botta no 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 l'acqua ma per me bisogna salire qua no fra in acqua ci guardate ma farei romarcia nell'acqua questa cosa Giammo sono andato non so basta ti auguro la morte è più brutta mi hai fatto morire ma non cazzo la mia macchina riesco a fare questa monota ma non mi mi perfei ma perché devo circunnavigare l'isola ma Ron ma non era la strada giusta fidagli di me eh sì non lo so che te la sto a fare ma raga ma che cazzo di gara è dammi la spittina aspetta aspetta ma Marza è in culo al mondo ragazzi ma Giammo ma ragazzi è cast away questa cosa l'ho provato tentato è matto ahia oh l'ho fatto Giammo ma Ron è in culo perché tu entri nella mia telecamera ogni volta volando son morto ma dove cazzo ma sto a testo cioè ragazzi ero secondo no raga Marza è incredibile ha finito la gara ma che ho finito mia madre quella gran puttana ma Marza sono in stegare inutili è proprio inutile sì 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 road to dread road to dread ragazzi io che mi state dicendo ma come fai ad essere così avanti sto al quindicesimo check point su 67 eeeh 67? ma no sono 14 famo stegare e le famo veloci ciao raga ma che cazzo 67 non l'ho mai detto erano di Ron quelle veloci il tuo culo sulle mie tette per questo l'ho detto iniziamo alle 9 però adesso addirittura sto ah no no raga c'è quasi una pianura no è prima c'era una strada poi ti fa svoltare sulla montagna ti fa svoltare ti fa svoltare quando tua madre prende il cancro anale poi non frena qua volo ma raga ma io muoio ogni due per due ma sono l'unico stronzo qua volo ragazzi devi andare sotto una caverna bello questa ambientazione bella torniamo alle origini che c'ha la macchina bassa su piante il culo ah quanto potrei guarda guarda rido se Ron non può passare oh marzo t'ho ripreso ma tanto io fanno una all'ora perché non so la strada con il gps ma che cazzo di macchina c'hai marzo è una merda dice guarda è morta è finita niente non gliela fa raga non gliela fa ma come fai roverna zira un sottopasso con un po' di una pozzangra sembra ma tu hai mai visto ma quando c'è l'alta marea marza perché è perché non l'ho visto c'ho la macchina troppo alta io sono in un cambecchino matto su dread che è il limite del cambecchino matto no ma c'è un attimo la madonna raga devi pensiare guarda devi saltare questa gara è un po' come l'hai trovata scusa non lo so hai comprata quei sordi artodis no è una gara malata ora c'ho gli amici nel penitenziario ma bastava andare addosso per aprire il cotone stavi aspettare il portinaio bella jron metodi non ortodossi non era sopra il treno è che è passato il treno in quel momento eh in quel momento non l'avevo capito stampetta vai fuori cazzo mi sta salendo guarda quanto ci sta rallentando questo treno di merda sto rivedendo il maestro è un cambecchino infinito come fate come fate a giocare con queste macchine ma Gianmarco neanche si vede nella mappina se la espandete oh ma guarda come sto correndo come i criminali quando spega guarda il trimone che è qua oh k o tecnico ma so veramente Valentino Rossi ai tempi d'oro Valentino Rossi non so se faceva queste cose ah so so dai ma devi fare un po' sulla grotta dai e bomba il sa squoce porco due devi passare in mezzo cambeccava bella largiù frà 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 ho preso un cipresso in pieno eh devo morire frà ma io sto adesso alla rotaia ma dove cazzo qua come fai passata delu che c'è la cosa larga è largo e lungo zio guarda che con la fai calata fra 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 sono entrato in un mondo parallelo costituito dall'acqua porco due no quanto rimbalza porco due oh va bene un cammina dritto sta bene teo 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 mi stai facendo venire l'ansia ti giuro perché? è perché ti vedo lì che sei fuori fuori dentro eh lo so si come hai fatto sai? io regalo la sto più sopportando questa gara eh non hai visto dopo che cos'è lascia perde già ma tu non sai che cosa stiamo facendo noi no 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 uno dentro l'altro ci fottiamo ci fottiamo mi avete fottuto porco il crimine pensa che stai a metà gara marzo la nostra macchina è veramente troppo larga ma rimbalza c'ha le pneumatici di michi minaj ah ma quindi siete rimasti dietro voi è un botto rimbalziamo guarda sono delle salite tortuose ma il modo no vabbè che cos'è questa gravità 90 gradi di perpendicolarità ma per approcciare quella cosa cos'è dovevi andare solo veloce ma non potevano fare la mappa del desert eh beh è sempre offroad eh se non sei sulla strada mi mancano 87 c'è poi cosa no? non è vero sono 67 in totale stai dicendo una bugia sono falso sono youtuber falso me ne mancano 15 me ne mancano e poi c'è una rampetta comunque tu mi hai rotto il cazzo che sei sempre ultimo e poi alla fine qua arriva prima sempre alla fine arrivi prima ma è vero ho fatto il cazzo ma lo faccio per il pubblico il cambecchino matto capito per il pubblico mi addobbi lo so lo so mi addobbi dio ho detto nasus l'ha presa male malissimo questo gank se tu hai la strada con due cazzo poi già bella mozza sulla strada poi a questo punto ti mette quello dritto su un torrente di fianco di te ma guarda già dove sei guarda già dove sei sei imbarazzante tranquilli sto facendo questa cosa da solo in mezzo a un torrente con l'acqua non lo puoi permettere se hai due minuti da noi ho visto ogni strada bella marzo questo atteraggio mi è piaciuto no raga qua c'è il mare no no guarda che se esplodo c'è tiro giù tutto il gesù no fra ma sta gara c'è fra fra comunque questa è premete il tasto giù guardare dove stiamo nel gianmarco non si vede perchè sei troppo lontano bella marzo ciao fra ma sto sedita ma porco sono comunque undici minuti di gara tutta così cioè impossibile però quest'acqua è molto fluida a me è piaciuta come gara però insomma da tagliare e montare non saprei no ma è vero ma raga ma si stanno esattando nooo guarda marzo raga sto tornando indietro sto tornando indietro ricordatemi nella mia vita è talmente ripida che mi fanno andare indietro nella mia vita ricordatemi ogni cosa che devo comprare macchina motore il più basso è e meglio è beh io vorrei sapere come avete fatto a fare subito quel ponte in mezzo all'acqua non mica l'avevamo fatto su io ci ho messo 5 minuti mi sono incastrato io sono andato indietro lì perchè era troppo ripido a un certo punto poi ti devi lanciare tipo a vuoto dentro ah che cazzo ma te ancora no? altra visore sta per spegnere e si distrugge ma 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 che cosa cosa dove sto scendendo ma dove bisogna andare? giù nel torrente all'infinito ma come giù nel torrente? eh si si ma chi l'ha fatta Bear Grylls questa gara? ma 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 esplodo ma è ovvio che esplodo che bello qua speravo ci fosse un po' di strada invece tu mi dice no scendi qui nel burrone handicappato era un festeggiamento dai lui che cazzo no dai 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 non mi rompere il cazzo ma pensate questo non avevo capito dove bisogna andare sotto ma vaffanculo va E' impossibile da tenere il controllo nell'acqua, ma ho preso un tonno Chi è che è cascato di sotto dalla montagna? Ho preso un tonno e mi ha fatto girare Fa tutta parte della trama di questa gara Oh, c'è un ciocconio No, raga, ma è impossibile Ma dai, ma ragazzi, ho preso un pescatore Sono De Andretti E laiamo Allora, guarda che c'è il pepe al culo Ron, perché lo sto raggiungendo No, perché non so dove devo entrare qua dentro C'è un traguardo che dentro ha un'officina Fermate là per tre minuti, fidate Aspetta che arrivo io, attenzione, funziona Eccolo, che cosa brutta Ma Blu, ma Blu c'ha 6 ruote, ma che cos'è Oh, chi è? Ma ragazzi, ho fatto uno da là in su Oh, Dreddo Mazzano Fra? Ma non ti fermare Non va, non va, io ce l'ho R2 premuto da un quarto d'ora Questo si è messo a salutare finestrino Dov'è il c'è poi? In alto In alto, in basso, vedi lì Sì, è arrivato ormai Subito giù, Dreddo, subito giù No, non li dare i tip No, Fra, dai, che mi manca poco, arrivo pure io Ma lo immaginavo E' dentro quell'officina che c'è lì a destra Arrivate tu No, io non arrivo già No, no, Dreddo, dai Ma dov'è? E' a sinistra c'è l'entrata, a sinistra Togli, ti toglie, dai, poi lo smetti Guardali, guardali Levo io a caso Gira a destra Gira a destra Fatti, n'affanculo Oddio, all'interno Prima a destra No, Fra, Fra Levasi dalle palle Dov'è? Eh, maldi è andato a sbagliare Guarda, l'hanno messo Mazzi, maldi No, vabbè, se infiote una mignotta tipo grossissimo Com'è difficile? Eh, giù, schiena a sinistra di quel complesso Scialla Eh Vai Ma guarda che figli di mignotta Eh Era proprio l'ultimo era Era lì Voglio scoparmi Regà, questi vanno lenti No, non mette le notte, Fra, che già non vedo Non metto le notte No, Fra Non lo stavi mettendo Ah E' altri dieci chilometri di gran carriera Ah, ma andava premuto, effettivamente Eh, andava F3 Ah, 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 ah No Grazie, zio Te l'hai scordato, vedi? Io voglio qualcuno che affoghi qua per sbagliare Oh, circo, cron No, ho preso Delu E' una bomba questa Fa pure come vola, oh Figli di puttana se non arrivo prima Mi ricordo un... Tanto è off-road Non l'ha Infatti non è in strada, però non ti ha specificato dove fosse l'off-road Perché io vado così piano? Guarda quando salto, che faccio? Bella antozzi No, mi sono girato Non mi raccomando, ho preso il giro No, no, non l'ha preso No, ah, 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 ah Ah, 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 ah Berso No, non l'ho preso giusto Vado così un pazzo Damn, guarda come ti vedo Io vado così piano, non vale No, ho arrivato le ruote, l'ho rimesse, meno male Regà, regà Le colore di Zanro Renzo Zanro, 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 Zanro Le colore di Zanro Renzo Fuck, le pale No, naso, no, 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 fre, fre Bravissimi che avete preso i pali, figli di puttana Figli di papà Ho volato un botto, sono rimasto un po' incastrato No, Marzio, te non te dai Ma se non premiere tre, vola un botto dalla rampa Sì, ma infatti io prima la trasformavo in macchina Anche io 8 chilometri No, ma no, ma no Fra, l'ho fatto fidare, io ne so tante dei blazer acqua Ma vaffanculo Oh, ma che è sto coso? Ma che cazzo chi è che va? Oh, regà, amici Botto Bomba È l'amico mio, tra No, raga, siete andati a bar Porca Ma non mi è qui Ma cazzo, siete finiti? No, non mi prende il turbo Cos'è quel coso? Vedevate anche voi? Che spariva Ma chi è il primo? C'è una bagarco davanti, raga, imbarazzante Che so, sti pali? Ma come fanno a corre così tanto? Fra, fra, se muovono, fra, se muovono Zanro, in penna in alto Reggia è direzionale in giù Ho fatto uno slalom che Levandowski mi sta ciucciando le palle Fra, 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 fra Ma guarda, blur, raga Guarda, blur Guarda, blur Ma guarda, delu Che merda No, ma non posso fare senso Andiamo a prendere quello davanti Ma possibile che non va vadobbate? Eh no, sì No, ha dato la parola, raga, cazzo Siamo in rincorsa di blur, mo lo secchiamo Che cazzo sei No, sei uno stronzo, sei un gioco di merda sfigato L'abbiamo seccato, ragazzi Non va Non funziona Pocca madonna No, indietro, raga, indietro No, no, no No, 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 Zanro Ciao ragazzi, buongiorno No, no, chi è che fa l'altro dal contrario? Ciao ragazzi Guardate, un mongolano Ma Zanro Ma perché io, fra Anni di amicizia No, non avevo messo le ruote giuste Marco puttano Io mi sono sbagliato lato Oh cazzo No, vabbè, raga, sto coso slitta Ero on, ero on Ma che ha fatto? No, blur Fra, 360 Guarda quanto corro, fra Guarda quanto vado, fra Lo cazzo fa Dai, c'hai ronda Sei uno spallito Ma è complicato Manovrare questi cosi Dio Ma cosa succede? Non so più che ruote c'ho Oddio Che volo Minchia È confuso Guarda dove sono andata È comunque la gara più bella di sempre Hai tirato a dritta No, guarda dove è No, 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 no Fucking Jewish Dime che te sei addobbato Fucking Jewish? Perché? No, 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 no Si, si È morto Ron No, l'è impalata sbagliata Ok, è morto Ron posso farti passare avanti No, no Fa la gara da solo No, regà, mi è volato L'è impalato anche Gianmarco Aspetta Che sta succedendo? Ma no, ma c'è il turbine rotante Ma davvero, ma davvero È arrivato anche Marzò Mi ha ribaltato Ma avete fatto Eh, ho perso le malattie Le ruote, porco il crimine Ho perso le malattie Quanto checkpoint alla fine No, sono morto Hai tirato dritto Sei impalato il Marzone Di qua Ehi Ma no, sono capace No, mi sei impalata All'ultimo checkpoint No, no, mi riprendi Oddio Maì No Maì No No, si L'ho fatta È arrivato Vaffanculo Io devo dire che se sta bene qua dietro Ma sai cos'è? Dietro si sta alle volte meglio Bella giornata Eh, beh Marzò Si Un ottimo ultimo posto Oh, sborri mi Sborri on me Mirrorless Ma se io Dai, ma sempre ultimo Ma secondo voi Perché io sono terzo perennemente? Non lo so Non è tipo una maledizione Sono secondo No, sono quinto Secondo Degli ultimi Ma hai fatto le cose alla Marzano oggi Sì, non proprio così Chiamate sbrogocorsi alla Marzano Quindi facciamo le visual Cazzo, questa è ambigua No, no, fai le visual Perché la gente dice chi è Questa veramente non mi ricordo quale sia No, ma porco Che moto avete preso? Ma che moto di merda Ma che moto c'avete? Ma regà, ma io solo una ne potevo prendere Io c'avevo la Cujow Eh, perché noi ce l'abbiamo personalizzata? La Cujow Vabbè, ma baffanculo voi E le macchine personalizzate Che fallito Dai, ma che fallito Guarda che va velocissimo Quella cacchiata Oh, perché ho frenato Invece di fare il cestaccio? Anch'io Già, ma anch'io Pensavo si facesse qua R1 Non era Ah, il traffico Oggi è il traffico? No, c'è il traffico No, ma chi è quello Che mi ha frullato i cross Da ma porco Io ho fatto uno slalom Guarda Gianmarco Che motorette Yeah Bravo Che cazzo Ma che fai? No, no Ragazzi, sono delle costruzioni Ma hai visto che assassino questo? Ah, no, non ci bisogna salire Ragazzi, l'abbiamo dato Se premi L1 vuoi più veloce Non sto f... Porco Dio, il checkpoint Ho avuto una macchina in contromano Mi sto scansato all'ultimo No, no, il camioncino Il camioncino Regà, siamo quattro sbandati di merda Prima o poi qualcuno sbaglia qualcosa Ah, sicuro, io, guarda No, oddio, Marzo Cheat proprio Non so, hai ucciso È durata tre secondi la maledizione Portacci, io sei in gufo Che ne metti i card ray? No, J-Mars Non so No Eh, J-Mars, è finito Ciao, Ron No, dai, la macchina gigante Good to see you Orcontini C'era la macchina gigante davanti Era grande o anzi gigante? Iiii Ma se noi mantenessimo la nostra corsia Eh, ma Guarda, so stronzo Eh, vai lento Sto andando in modo abbastanza repentino Madò, che curvetta Vabbè, col traffio queste lunghe comunque sono molto più belle Ma la gente mi vede e mi punta Cioè, non è che dire traffio Poi assassini Cazza, madosca Ah, eccola sbagliata Stavo seguendoti Oh, che cazzo No, porco Rientra, incredibile Ma insomma, quello Oddio, no Oddio, ma insomma, come l'abbiamo ripresa? Ho capito? Porca miseria Che stava Attira dritto Che la scia di merda Bella la gara, raga Bella la gara Tra, in penna, in penna Vai più veloce, Giammano Che dici? Quando vai dritto? Ma non mi puoi fare le luci e mi addobbi, stronza Fuck Mamma mia, che bagar qua davanti Ma portellate Mamma mia Oh E mi hai spinto te? No Ma come no? Zama, ci sei arrivato da loro? No No, fra Quanti cecchi mancano? Porco due Oddio Corrono come delle merde Ma finita Eh, vabbè, ma tanto se sei secondo è inutile Imprendibili Dovevi arriva tipo quarto Oddio, quello che fai il pazzo No, dread Eh, io ce l'ho racchiappato No Mi hai dimenticato che era qua il check No, dai C'era il bait Hai tirato dritto? No, dai No, raga, non ci credete No Il pullman Il camion Quello è Fredrici che me l'ha mandato Vai, motoretta Ho sbagliato all'ultimo A te pare, rubri Porca puttana, sto pullmano Sali sulla strada, ma che fai La mia moto No, regato No No, c'è la rampa finale No C'è la rampa finale che va verso il... Damn Ma levatevi Questo qua c'è al ca... Si No, sono andato oltre Si No Si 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 Sono Cristiano Ronaldo Sono Cristiano Ronaldo Ragazzi Arrivavo secondo, sono morto sulla rampa No, what the fuck Ma, ma è troppo Si Si No Non me l'ha dato Neanche a me No, te l'ho arrivato a secondo Non ci credo, regà Ma basta che esci impennando da Ci arrivi zio Ma perché non me lo dà Impenna, impenna Zai, impenna, impenna Troppo, troppo, troppo Va bene, basta, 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 basta Mi madre E l'ho lissato Dai, non so arrivato, regà S'arrivo, fra Edo primo fino a un minuto fa Cioè, non so arrivato Penna, impenna, impenna Non mi è impennati più L'ho preso, fra No, non l'ho preso Non è arrivato Ma vaffanculo Allo costa No, da malo costrille Yeah Grande Marzone col cappottone Cimi Hendrix di Bari Ho vinto, fra Entra nel podio Nel podio Dai, per due punti Marzone, abbiamo tenuto tutte le gare senza mai non arrivare Va bene, ragazzi, comunque, con questa fantastica vittoria di Blur Io vi saluto Noi vi salutiamo Ci sentiamo alla prossima Lasciate un bel like Bella Ciao Metti un mi piace Metti un mi piace Mettilo Devono scoppiare queste creatori